BERSAGIO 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 PESO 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 SINCERO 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 UNITÀ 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 ABILITÀ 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 DIMOSTRARE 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 PUNIRE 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 SCHOPERO SCHOPERO IMPROVISO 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 Versaglio Versaglio Peso Peso Sincero Sincero Unità Unità Abilità Abilità Diligente Diligente Dimostrare Dimostrare Punire Punire Sciopero Sciopero Improvviso Eseguire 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 Tesoro Tesoro Mentre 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 Quasi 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 Forno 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 Passeggeri Passeggeri Sentiero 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 Dedicare Dedicare Alba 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Eseguire Eseguire Tesoro Tesoro Mentre Mentre Quasi Quasi Forno Forno Passeggeri Passeggeri Sentiero Sentiero Dedicare Dedicare Alba Alba Dietro a Dietro a Livello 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 Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase mobilia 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 creare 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 familiare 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 altro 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 morto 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 coraggioso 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 Eccitare Livello Livello Vicino di casa Vicino di casa Condanna, frase Condanna, frase Mobilia Mobilia Creare Creare Familiare Familiare Altro Morto Morto Coraggioso Coraggioso Eccitare Eccitare Errore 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 Propietà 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 Passo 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 Quantità Ogni volta Ogni volta Ogni volta Ogni volta Addormentato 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 Sindaco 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 Sparare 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 Farfalla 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 Raccogliere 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 Errore Errore Proprietà Proprietà Pazzo Pazzo Ambo Proprietà ChiarO Tutturali A Tutturali sindaco sindaco sparare sparare farfalla raccogliere raccogliere molto diffuso molto diffuso molto diffuso magro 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 chiaro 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 avere successo avere successo avere successo avere successo seguire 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 danno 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 obbedire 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 due volte due volte due volte due volte introdurre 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 aderire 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 molto diffuso molto diffuso molto diffuso magro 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 chiaro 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 avere successo avere successo avere successo avere successo seguire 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 danno danno obbedire obbedire due volte due volte due volte due volte introdurre introdurre aderire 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 movimento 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 fusione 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 Perciò grano grano oceano oceano rapido rapido menzogna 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 conversazione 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 perdita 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 battere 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 movimento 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 fusione fusione perciò perciò grano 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 oceano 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 menzogna menzogna conversazione conversazione perdita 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 battere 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 di spessore di spessore di spessore di spessore di spessore particolarmente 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 vaso mnipote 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 scambio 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 fallire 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 castello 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 assumere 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 tranne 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 secolo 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 particolar particolarmente vaso vaso nipote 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 scambio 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 fallire fallire stile città castello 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 assumere assumere tranne tranne secolo secolo abitudine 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 esatto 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 concorso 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 esame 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 disco regione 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 recinto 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 strumento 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 Serratura. Annunciare. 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 Abitudine. Abitudine. Esatto. Esatto. Concorso. Concorso. Esame. Esame. Disco. Disco. Regione. Regione. Recinto. Recinto. Strumento. Strumento. Serratura. Serratura. Annunciare. Annunciare. Certo. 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 Pilota. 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 Progetto. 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 VIGORE VIGORE FUTURO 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 SAGGEZZA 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 Sordro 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 Scomparire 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 Elemento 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 Significare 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 Certo Certo Pilota Pilota Progetto Progetto Figore Migore Figure волter Futuro Futuro Saggezza Saggezza Sordo Sordo Scomparire Scomparire Elemento Elemento Significare Significare Fornitura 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 Doccia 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 Nominare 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 Parente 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 Costo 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 Cultura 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 Tuono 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 Filo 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 proteggere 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 globo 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 fornitura fornitura doccia doccia nominare nominare parente parente costo costo cultura cultura tuono tuono filo filo proteggere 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 globo globo scalata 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 coraggio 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 nido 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 messaggio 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 carica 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 descrivere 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 noioso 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 ridurre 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 metallo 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 guaio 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 scalata scalata coraggio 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 nido nido messaggio messaggio carico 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 Ridurre, metallo, metallo, guaio, guaio, sposare, sposare, sposare. Rimuovere, cerimonia, cerimonia. Cerimonia, cerimonia. Credere, credere. Credere, credere. Difficile. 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 Capitolo. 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 Immagine. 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 Ordine. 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 Superare. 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 Perdonare. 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 Sposare. Sposare. Rimuovere. Rimuovere. Cerimonia. Cerimonia. Credere. Credere. Difficile. Difficile. Capitolo. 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 Immagine. Immagine. Ordine. Ordine. Superare. Superare. Perdonare. Perdonare. Calma. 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 Rivale. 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 Negare. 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 Silenzio. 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 Aspro. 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 Ski. Skiavo. Спiavo. Skiavo. Skiavo. Soio. soffio soffio fretta fretta pubblicizzare calma rivale rivale negare negare silenzio aspro aspro svegliare schiavo schiavo soffio soffio fretta fretta pubblicizzare pubblicizzare costa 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 risolvere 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 passo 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 risolvere incidente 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 necessario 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 Consigliare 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 Strofinare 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 Tariffa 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 Rubare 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 Offrire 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 Costa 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 Risolvere Risolvere Passo Passo Incidente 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 Necessario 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 Consigliare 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 Strofinare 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 Canongare Tariffa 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 Rubare Rubare Offrire Offrire Tra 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 Orgoglio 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 Nessuna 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 Tacco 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 Maniglia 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 Farina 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 Coinvolgere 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 Cristone Straniero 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 Acido Acido Situazione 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 Tra Tra Orgoglio Orgoglio Nessuna Nessuna Tacco Tacco Maniglia Farina Farina Coinvolgere Coinvolgere Straniero Straniero Acido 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 Situazione Situazione Gioventù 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 Pelliccia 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 Orgoglioso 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 Gettare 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 Annacciare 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 Lotto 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 Obiettivo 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 Rilassare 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 Bruciare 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 Primestre Rimestre Primestre Trimestre Gioventù Pelliccia Orgoglioso Orgoglioso Gettare Allacciare Lotto Lotto Obiettivo Obiettivo Rilassare Rilassare Bruciare Bruciare Primestre Primestre Femmina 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 Ritardo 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 Febbre Grande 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 Diario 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 Pillola Fondo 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 Generazione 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 attivo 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 malattia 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 femmina femmina ritardo ritardo febbre febbre grande grande diario diario pillola pillola fondo fondo generazione generazione attivo attivo malattia malattia medico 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 breve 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 x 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 piuttosto ramo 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 medico medico breve breve moltiplicare moltiplicare reddito reddito campagna campagna accanto accanto carburante carburante equilibrio equilibrio piuttosto piuttosto ramo ramo respiro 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 raramente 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 benedire flusso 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 mancanza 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 informale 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 regalo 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 traccia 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 risultato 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 segreto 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 Respiro Respiro Raramente Raramente Benedire Benedire Flusso Flusso Mancanza Mancanza Informale Informale Regalo Regalo Traccia Traccia Risultato Risultato Segreto Segreto Mezzi Mezzi di Trasporto Mezzi di Trasporto Mezzi di Trasporto barbiere nativo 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 argento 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 linguaggio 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 rifiuto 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 pacco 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 accedere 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 documento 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 medici prodotto Cesan mezzi di trasporto barbiere barbiere Write Nativo nativo argento argento linguaggio linguaggio rifiuto rifiuto pacco pacco accedere accedere documento documento soffrire muscolo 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 richiesta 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 ripetere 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 rango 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 falso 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 comune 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 come raccolto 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 muscolo muscolo richiesta richiesta ripetere ripetere rango rango falso falso comune comune prendere in prestito prendere in prestito inferno inferno come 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 raccolto raccolto insistere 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 attraverso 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 depresso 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 si verificano si verificano si verificano si verificano affettuoso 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 pezzo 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 bomba grado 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 rispondere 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 partire partire insistere insistere attraverso attraverso depresso depresso si verificano si verificano affettuoso affettuoso pezzo pezzo bomba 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 grado grado rispondere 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 via vota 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 da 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 moneta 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 ricevere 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 sopra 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 colpire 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 arco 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 piacere piacere revisione revisione via via da i Ricevere. Sopra. Sopra. Colpire. Colpire. Arco. Arco. Piacere. Piacere. Indovina. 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 Rispetto. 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 Opportunità. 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 Minuscolo Isola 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 Umano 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 Indipendente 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 Vario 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 Seppellire Seppellire Dubbio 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 Indovina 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 Rispetto Rispetto Indipendente Opportunità Loki NASit Muscolo Minuscolo drauf Isola Isola Umano Umano Indipendente Indipendente Vario Vario Seppellire Seppellire Dubbio Dubbio Di valore Di valore Di valore Di valore Nervoso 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 Annulla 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 Allarme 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 Netto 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 Evento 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 Nessuno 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 Fango Energia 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 Legge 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 Di valore Di valore Nervoso Nervoso Annulla Annulla Allarme Netto Netto Evento Evento Nessuno Nessuno Fango Fango Energia Energia Legge Legge Affare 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 Pratica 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 Inattivo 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 Tentativo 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 Vivo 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 Tentativo Anche se Anche se Anche se Anche se Anche se Distruggere Sebbene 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 Affare Affare Pratica Pratica Inattivo Inattivo Tentativo Tentativo Sfida Sfida Vivo Vivo Pistola Pistola Anche se Anche se Distruggere Distruggere Sebbene Sebbene Contatto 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 Talento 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 Vergogna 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 Stanco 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 Carità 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 Far cadere Prestare Prestare Marchio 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 Gusto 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 Vergogna Stanco Stanco Carità Carità Palestra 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 Far cadere Far cadere Prestare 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 Marchio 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 Gusto Gusto Accento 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 Proprio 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 Fascino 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 Elementare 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 Totale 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 Esperienza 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 Votazione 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 Stretto Grammatica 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 Modificare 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 Accento Accento Proprio Fascino Fascino Elementare Elementare Totale Totale Esperienza Esperienza Votazione Votazione Stretto Stretto Grammatica Grammatica Modificare Modificare Comunità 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 Gioielli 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 Medicina Medicina Acciaio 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 Fragola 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 Importare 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 avventura caccia caccia nello stesso modo promettere promettere comunità gioielli medicina acciaio fragola fragola importare importare avventura avventura caccia caccia nello stesso modo nello stesso modo promettere promettere carriera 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 simile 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 anche anche litigare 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 singolo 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 maniera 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 nazione sezione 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 normale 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 carriera carriera simile anche anche litigare litigare singolo singolo maniera maniera citare citare nazione nazione sezione sezione normale normale favore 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 guadagnare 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 entro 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 lamentarsi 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 tempio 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 tradizione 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 volo volo nemico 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 gigante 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 polvere polvere polveret polvere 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 favore favore guadagnare guadagnare entro entro lamentarsi lamentarsi tempio tempio tradizione tradizione volo nemico nemico gigante gigante polvere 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 natura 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 capitano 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 telaio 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 tesoro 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 ladro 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 gomito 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 la sconfitta corso corso natura dolorante capitano capitano telaio tesoro tesoro ladro ladro gomito crudele crudele la sconfitta corso corso fabbrica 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 torre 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 migliore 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 amupio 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 paura segretario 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 tendere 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 ciotola ciotola fabbrica fabbrica torre torre migliore migliore amo più amo più crescere crescere salvare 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 paura paura segretario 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 tendere tendere ciotola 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 giusto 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 la la zona la zona piangere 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 altamente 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 Cavolo Corretta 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 Discutere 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 Ombra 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 Unione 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 Modello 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 Giusto Giusto La zona La zona Piangere Piangere Altamente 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 Cavolo Cavolo Corretta Corretta Ombra Discutere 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 Ombra Ombra Unione Unione Modello Modello Morbido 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 Cuscino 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 Comune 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 Rotaglia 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 Nebbia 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 Baia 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 Semplice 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 Timido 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 Prestito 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 Locale Morbido Morbido Cuscino Cuscino Comune Comune Rotaglia Rotaglia Nebbia Nebbia Baia Baia Semplice Semplice Timido Timido Prestito Prestito Locale Locale Contenere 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 Arvolgere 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 Valle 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 Forma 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 Abbagliare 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 Foresta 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 Ufficiale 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 Salegname Cliente Cliente Premio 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 Contenere Contenere Avvolgere Avvolgere Valle Valle Forma Forma Abbaiare Abbaiare Foresta Foresta Ufficiale Ufficiale Falegname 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 Cliente Cliente Premio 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 Milione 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 Leggero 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 Programma programma romantico forse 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 disastro relazione cervello cervello complicato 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 azienda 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 Romantico Forse Forse Disastro Disastro Relazione Relazione Cervello Complicato Azienda Fatto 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 Disposto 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 Scivolare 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 Sangue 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 哇 Scivolare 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 Superficie Itinerario? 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 Adusto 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 Ango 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 Posto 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 Fatto Fatto Disposto Disposto Scivolare Scivolare Sangue Sangue Sciolto Sciolto Superficie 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 Itinerario? Itinerario? Adulto Adulto Agro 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 Posto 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 Mente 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 Variare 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 palazzo interno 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 spezzatura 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 articolo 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 vantaggio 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 sala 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 osso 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 mente mente variare variare cipolla cipolla palazzo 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 interno interno spezzatura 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 palazzo osso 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 vela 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 liberta libertà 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 facilitare salutare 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 Esaminare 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 Scoprire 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 Paradiso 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 Conferenza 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 Candela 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 Spiegare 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 Vela Vela Libertà Libertà Salutare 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 Esaminare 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 Scoprire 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 Paradiso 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 Conferenza Conferenza Candela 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 Spiegare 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 Seme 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 Spiegare Trucco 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 Fumo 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 Spazio Spazio Tempesta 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 Folla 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 termine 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 probabile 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 doppio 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 seme seme giro giro trucco trucco fumo fumo spazio spazio tempesta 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 folla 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 termine termine probabile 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 doppio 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 provabile invidia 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 Gentile. Clima. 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 Suolo. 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 Apparire. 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 Calore. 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 Fisico. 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 Droga. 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 Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Possibile. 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 Invidia. Invidia. Gentile. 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 Clima. Clima. Suolo. Suolo. Apparire. Apparire. Calore. Calore. Fisico. Fisico. Droga Droga Rendersi conto Rendersi conto Possibile Possibile Medio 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 Selezionare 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 Concentrarsi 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 Evidenziare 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 scavare accadere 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 diapositiva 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 parecchi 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 prezzo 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 tema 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 medio medio selezionare selezionare concentrarsi concentrarsi evidenziare evidenziare scavare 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 accadere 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 parecchi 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 prezzo prezzo tema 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 solido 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 sicuro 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 trattare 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 spaventare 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 riforma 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 finale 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 collina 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 causa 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 incolla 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 valore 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 solido solido sicuro sicuro trattare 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 spaventare spaventare riforma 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 finale riforma valle Collina Causa Incolla Incolla Valore Valore Previsione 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 Avanti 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 Capo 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 Importa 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 Regolare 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 Carbone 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 Fiducia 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 Figura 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 Intelligente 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 Né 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 Provisione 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 Avanti Avanti Capo Capo Importa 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 Regolare Regolare Ligione Né Dupa Fiducia Figura Figura Intelligente Intelligente Ne Ne Memoria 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 Solito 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 Però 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 Pallido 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 Badante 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 Elattrico Elattrico Eccitato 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 Pu Popolazione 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 Salvo che? Salvo che? Salvo che? Salvo che? Memoria Memoria Solito Solito Però Però Pallido Pallido Badante Badante Elettrico Eccitato Eccitato Difendere Difendere Popolazione Popolazione Salvo che? Salvo che? Salvo che? Angolo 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 Pericolo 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 Durante Ragionare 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 Cosa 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 Fino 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 Grave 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 Alluvione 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 Manica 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 Dozzina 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 Angolo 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 Pericolo Pericolo Durante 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 Ragionare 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 Boko Cosa Pertanto Heavy Di Grave Alluvione Alluvione Manica Manica Dozzina Dozzina Stomaco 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 Perdere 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 Sociale Internazionale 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 Scommissa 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 Sussurro Deliberato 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 Giudice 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 Campione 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 Coparchio Copernico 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 Sociale, internazionale, internazionale, scommessa, sussurro. Deliberato, giudice, campione, campione, coperchio. Coperchio, tribunale, tribunale, tribunale. Confrontare. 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 Piatto. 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 Immaginare. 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 Dipartimento. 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 Attraversare. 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 Collegare. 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 Somma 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 Continua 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 Rapporto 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 Tribunale Confrontare Confrontare Piatto Piatto Immaginare Immaginare Dipartimento Dipartimento Attraversare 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 Collegare Collegare Somma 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 Continua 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 Rapporto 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 Sollevamento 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 operare gioia estensione imposta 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 palcoscenico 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 deluso deluso diminuire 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 pelle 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 disattivare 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 sollevamento sollevamento operare operare gioia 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 estensione estensione imposta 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 palcoscenico palcoscenico deluso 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 diminuire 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 pelle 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 meravigliarsi meravigliarsi temperatura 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 superiore terra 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 immediato immediato scopo scopo bacchette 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 guerra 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 cittadino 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 trasmissione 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 superiore superiore terra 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 immediato immediato scopo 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 bacchette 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 mattchette nella vita scopo pochette scopo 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 trasmissione nozze parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo capacità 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 elegere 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 esercito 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 riparazione locanda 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 infatti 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 forza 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 nozze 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 parte inferiore parte inferiore vivere essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo capacità Capacità ELEGGERE ELEGGERE ESERCITO ESERCITO RIPARAZIONE RIPARAZIONE LOCANDA LOCANDA INFATTI INFATTI FORZA FORZA PRINCIPIO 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 IRRITATO GRIDO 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 AQUILA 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 ammirare villaggio viaggio villaggio viaggio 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 Nota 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 Orrore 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 Bloccare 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 Principio Irritato Irritato Grido Aquila Aquila Ammirare Ammirare Villaggio Villaggio Viaggio Viaggio Nota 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 Orrore Orrore Bloccare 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 Porto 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 Universo Università Università Sveglio Sveglio. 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 Conto. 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 Gesto. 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 Personaggio. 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 Colpa. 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 Scuotere. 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 Piegare. Piegare. Porto. Porto. Università. Università. Sveglio. Sveglio. Conto. Conto. Gesto. Gesto. Personaggio. Personaggio. Colpa. Colpa. Scuotere. Scuotere. Mistero. Mistero. Soggetto. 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 Confine. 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 Diverso. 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 Marca. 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 Cellula. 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 Preparare. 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 Permettere. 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 Interesse. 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 Dividere. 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 Altrove. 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 Soggetto. Soggetto. Confine. Confine. Diverso. Diverso. Marca. Marca. Cellula. Cellula. Preparare. Preparare. Permettere. Permettere. Interesse. Interesse. Dividere. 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 Altrove. Altrove. Chiacchierare. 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 Diplomato. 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 Aquilone. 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 Confuso. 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 Noce. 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 Universo. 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 Poesia. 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 Inventare. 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 Guardia. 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 Competere. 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 Chiacchierare. Chiacchierare. Diplomato. Diplomato. Aquilone. Aquilone. Confuso. Confuso. Noce. Noce. Universo. Universo. Poesia. Poesia. Inventare. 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 Guardia. Guardia. Competere. Competere. Pubblico. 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 Pianeta. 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 Pasto. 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 Inquinare. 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 Pari. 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 Lavanderia. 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 Splendere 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 Momento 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 Copia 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 Enorme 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 Pubblico Pubblico Pianeta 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 Pasto Pasto Inquinare Inquinare Pari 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 Lavanderia Lavanderia Grazie Pianeta Splendere Split Splendere Snapchat Splendere Katio Momento Ploin' Plope Pl energies Serena enorme funzione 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 fissare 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 sviluppare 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 far sapere far sapere far sapere far sapere far sapere pentola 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 lana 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 debito lana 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 Funzione Funzione Fissare Fissare Sviluppare Sviluppare Far sapere Far sapere Pentola Pentola Lana Lana Vero? Vero? Personale Personale Debito Debito Luppolo Luppolo Voce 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 Desideroso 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 Cotone Tartaruga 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 Elettronica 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 Sperimentare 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 Evitare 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 Drogheria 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 Produrre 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 Vesco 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 Desideroso Desideroso Cotone Cotone Tartaruga Tartaruga Elettronica Elettronica Sperimentare Sperimentare Evitare Evitare Drogheria Drogheria Produrre Produrre Fresco Fresco Altezza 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 Busta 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 Antenato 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 A voce A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Maschio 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 La libertà. La libertà. La libertà. La libertà. Compito. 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 Coda. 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 Chiuso? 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 Cura. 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 Altezza. Altezza. Busta. Busta. Antenato. Antenato. A voce alta. A voce alta. Maschio. Maschio. La libertà. La libertà. Busta. Busta. iscriviti to the living room. Compito. Corri. Vita la libertà. C Continuate. Il regeational. Denaно. Busta. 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 Yip. Busta. Busta. Cura. Cura Cura Marzo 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 Inserisci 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale stampa vano ambiente ambiente utile utile guida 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 stampa vano ambiente montagna utile guida gestire gestire recuperare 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 condividere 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 eroe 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 attacco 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 tosse divertire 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 umore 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 centrale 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 massiccio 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 RECUPERARE CONDIVIDERE EROE ATTACCO ATTACCO TOSSE DIVERTIRE UMORE UMORE CENTRALE CENTRALE PERMESSO PERMESSO MASSICCIO MASSICCIO SOLITARIO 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 CARO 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 RIGA RIGA STUPIDO RIGA STUPIDO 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 MARINA MILITARE MARINA MILITARE MARINA MILITARE MARINA MILITARE ESCELLENTE EPICCELLENTE ESCELLENTE ESCELLENTE sapone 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 aumentare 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 raggiungere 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 solitario solitario caro caro riga riga stupido cenno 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 sapone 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 aumentare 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 raggiungere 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 ansioso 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 perfezionare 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 Con. Violento. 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 Avviso. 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 Salire. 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 Dovere. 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 A ritorno. A ritorno. A ritorno. Chiodo. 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 Rotolo. Rotolo. Rotolo Rotolo Ansioso Ansioso Perfezionare Perfezionare Con Con Violento Violento Avviso Avviso Salire Salire Dovere Dovere Ritorno Ritorno Chiodo Chiodo Rotolo Rotolo Dritto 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 Confortevole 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 Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Tendenza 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 adolescente esprimere preferire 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 opinione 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 gomma da cancellare gomma da cancellare gomma da cancellare combattimento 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 dritto confortevole confortevole avere intenzione avere intenzione tendenza tendenza adolescente adolescente esprimere esprimere preferire preferire opinione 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 gomma da cancellare gomma da cancellare combattimento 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 storia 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 impiegato rimanere rimanere pigro pigro incoraggiare incoraggiare modulo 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 sorpresa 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 assistere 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 indice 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 portafoglio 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 storia storia impiegato impiegato rimanere rimanere figro figro incoraggiare incoraggiare modulo modulo sorpresa sorpresa assistere assistere indice indice portafoglio portafoglio male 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte tecnologia tecnico istitulare Decidere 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 Ruolo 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 Pisello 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 Ordinare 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 Abbastanza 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 Divario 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 Già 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 Male Male Da qualche Parte Da qualche Parte Tecnologia Tecnologia Decidere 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 Ruolo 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 Pisello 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 Ordinare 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 Abbastanza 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 Messa a fuoco rivista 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 tenere conto tenere conto tenere conto tenere conto vista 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 ponte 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 conveniente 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 catena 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 vittoria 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 romanzo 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 messa a fuoco messa a fuoco serrita romanzo rivista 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 tenere conto vista vista ponte ponte conveniente conveniente catena vittoria contro romanzo romanzo al di là al di là al di là al di là diavolo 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 impaurito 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 esistere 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 struttura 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 ingoiare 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 incontro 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 compagno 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 battaglia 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 maleducato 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 al di là al di là diavolo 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 impaurito impaurito esistere esistere struttura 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 ingoiare ingoiare incontro incontro compagno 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 battaglia battaglia maleducato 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 logico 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 clinica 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 Intelligente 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 Soldato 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 Principale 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 Rimpiangere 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Anima Hanima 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 Sabbia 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 Bagnato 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 Logico Logico Clinica Clinica Intelligente Intelligente Soldato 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 Principale Principale Rimpiangere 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Hanima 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 Sabbia Sabbia Bagnato Bagnato Applicare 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 Vita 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 Paziente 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 Lode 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 Angelo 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 Terribile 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 Conchiglia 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 Completare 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 Squalo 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 Elenco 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 Applicare applicare vita paziente paziente lode angelo terribile terribile conchiglia conchiglia completare completare squalo squalo elenco elenco sfondo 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 crudo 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 educare impiegare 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 discussion discussion Discussione Effetto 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 Appendere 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 Polo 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 Acquista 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 Esportare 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 Sfondo Sfondo Crudo Crudo Educare Educare Impiegare Impiegare Discussione Discussione Effetto Effetto Appendere Appendere Polo Polo Acquista Acquista Esportare Esportare Vagare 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 Muto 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 Celebrare Amaro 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 Adesso Ricordare 媒 Ricordare importante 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 o o strano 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 costume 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 effettivo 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 vagare vagare muto muto celebrare celebrare amaro amaro ricordare ricordare importante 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 o o o strano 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 ingannare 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 crimine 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 contrasto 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 Zanziara Pregare Pace Impressionare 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 Ala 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 Esercizio Esercizio Dizionario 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 Ingannare CRIMINE CRIMINE CONTRASTO CONTRASTO ZANZIARA ZANZIARA PREGARE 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 PACE PACE Impressionare Impressionare Ala Ala Esercizio Esercizio Dizionario Dizionario Ricchezza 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 Ingresso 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 Servire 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 Formale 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 Per tutto Per tutto Per tutto Per tutto Capitale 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 Campo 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 Gara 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 Arm Arm Arma. Arma. Commercio. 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 Ricchezza. Ricchezza. Ingresso. Ingresso. Servire. Servire. Formale. Formale. Per tutto. Per tutto. Capitale. Capitale. Campo. Campo. Gara. Gara. Arma. Arma. Commercio. Commercio. Amicizia. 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 Ammettere. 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 Ospite. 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 Ammettere. Complesso. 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 stipendio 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 sotto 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 con tanti con tanti con tanti con tanti capace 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 senso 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 po po amicizia amicizia ammettere ammettere ospite ospite complesso complesso stipendio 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 sotto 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 contanti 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 capace capace senso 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 po po comporre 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 porre aspettarsi dolore dolore onore accettare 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 giornale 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 versare uniforme unite mite mite antico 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 dolore dolore onore Onore Accettare Accettare Giornale Giornale Versare Versare Uniforme Uniforme Mite Mite Antico Gola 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 Dipendere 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 Foglio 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 Considerare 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 Sì. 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 Onesto. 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 Lunghezza. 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 Congelare. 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 Periodo. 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 Masticare. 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 Gola. Gola. Dipendere. Dipendere. Foglio. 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 Considerare. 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 Sì. Sì. Onesto. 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 Periodo. Masticare. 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 Autore. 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 Riva. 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 Esempio. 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 Giurare. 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 Inoltrare. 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 Soffitto. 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 Condurre. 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 Veleno. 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 Autore Autore Riva Riva Esempio Esempio Giurare Giurare Inoltrare Inoltrare Soffitto Soffitto Condurre Condurre Veleno Veleno Signore Signore Polmone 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 Insetto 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 sbaglio avvisare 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 curioso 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 ordinato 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 allievo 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 secondo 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 selvaggio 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 invito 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 polmone polmone insetto insetto sbaglio sbaglio avvisare avvisare curioso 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 ordinato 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 allievo allievo secondo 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 selvaggio selvaggio invito invito diserto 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 santo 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 Guadagno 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 Trigione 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 Fornire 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 Consistere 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 Si vergogna. Desiderio. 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 Aereo. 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 Minore. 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 Deserto. Deserto. Santo. Santo. Guadagno. Guadagno. Prigione. Prigione. Fornire. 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 Consistere. Consistere. Si vergogna. Si vergogna. Desiderio. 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 Aereo. Aereo. Minore. Minore. Arei. Società. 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 Diffusione Colpevole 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 Ferro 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 Punto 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 Comunicare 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 Rocce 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 Perdona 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 Lavoro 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 Sembrare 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 Società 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 Diffusione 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 Colpevole Colpevole Ferro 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 Punto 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 Comunicare Comunicare Rosso Scorre Robi Roacce Embrano loin lavoro sembrare militare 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 cieco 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 anziano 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 senza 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 speciale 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 buco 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 anziché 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 di base di base di base speziato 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 liscio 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 militare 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 ciò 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 speziato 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 liscio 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 Lavello Pietà Ancora Generale Generale Fino a Fino a Fino a Sforzo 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 Media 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 Appartenere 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 Mordere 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 Fortuna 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 Lavello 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 Pietà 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 Ancora Ancora Generale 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 Mordere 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 Mordere